Il viaggio diventa un'esperienza di arricchimento, che non sia solo fatica a fine se stesso, per me quello non ha senso. Vedo che fa fatica, che sta male, so anche per la stronza che non vuole fermarsi, vuole fare ancora 10 km, 20 km. Forse questo viaggio è anche un po' una fuga dalla realtà. La stanchezza prende il sopravvento, litighiamo. It's the journey I've always dreamed of, because it's an adventure. The best thing for me is to share this journey with Linda. With her it has a totally different meaning. The best thing for me is to share this journey with Linda.